chiamo Claudio Mantovanini, sono nato a Ficarolo nel 1931. Da bimbo sentivo raccontare dai vecchi quello che nel 1929 era stato un inverno straordinariamente freddo, tanto che gelò il Po. Un tale, mi raccontavano, lo aveva attraversato a piedi, tenendo addirittura alla briglia un cavallo che trainava un carretto. Già questo evento secolare della gelata del fiume era sufficiente a rendere quell'anno memorabile. Ma pochi lo sanno, il 1929 era stato anche l'anno di una piena storica del Po. A memoria d'uomo non si ricordava nulla del genere. L'acqua era arrivata a lambire le sommità dell'Argine, al punto che sulla stradella sovrastante era stata allestita una piccola diga, al fine di scongiurare l'esondazione. Dopo tale episodio, nel froldo a protezione del paese, era stata innalzata l'arginatura di oltre 1 metro e a lato di una delle gradinate che scendevano a fiume era stata inserita una pietra, a ricordo della massima piena raggiunta in tale frangente. Da allora, tutte le volte che il Po si gonfiava, eravamo tranquillizzati dal fatto che il livello dell'acqua se ne rimanesse al di sotto di quello raggiunto nel 29. Ma nel 1951 le cose andarono diversamente. Domenica 11 novembre, come tanti miei compaesani, sono andato sull'argine che sovrasta la piazzetta del fotografo, perché il Po era in decisa crescita e mi piaceva ammirare con giovanile incoscienza lo scorrere impetuoso delle acque, che in quel momento non preoccupava nessuno, essendo il livello raggiunto ancora lontano dalla pietra di paragone del 29. Lunedì 12 il Po continua a crescere. Ora il livello si sta avvicinando minaccioso a quello critico di riferimento. Martedì 13 il fiume ha raggiunto e superato il record del 1929, ma in paese, stranamente, pare non esserci seria preoccupazione. Come di consueto, il martedì sera al Cinema Grandi è prevista la proiezione di un film ed io, come molti altri, vado ad assistere allo spettacolo. La sala è frequentata dai soliti noti. Alla fine della proiezione, prima di rincasare, faccio una capatina sull'argine. Rimango allibito. Il fiume è in costante crescita. Mercoledì 14 novembre, alle 6, mi alzo un po' in anticipo rispetto al solito, per andare a controllare quale sia lo stato del Po dopo la nottata. Santo cielo, è cresciuto ancora. Forse, per rimuovere inconsciamente il problema, decido di prendere comunque la corriera per recarmi a scuola Ferrara come tutti gli altri giorni. Alle 10:30 però il bidello viene ad avvertire che il preside ha ricevuto dall'autorità un avviso di pericolo e che pertanto autorizza gli allievi che lo desiderino ad anticipare l'uscita da scuola. Decido di accogliere tale licenza anche perché oramai il mio pensiero è diventato solo uno, il Po. Ore 11. Sono sulla corriera in partenza per Ficarolo. Alle 11:30, superato il ponte che unisce Ponte Lagoscuro a Santa Maria Maddalena, al torpedone viene impedito di proseguire sul classico tragitto arginale. La strada per Ferrara allora era quella e viene pertanto deviato su un'arteria bassa, la quale si dimostrerà essere poco più che una stradella bianca sgusciante tra i poderi. Ore 12. Dopo qualche chilometro il motore si blocca per un guasto. Siamo in aperta campagna, ci mancava anche questa. Ritengo col senno di poi che la nostra sosta forzata fosse esattamente di rimpetto al punto in cui, poco più tardi, l'argine sarebbe collassato. Tutti i passeggeri a quel punto scendono. Di lì a poco un camionista di passaggio ci fa salire sul cassone del mezzo, così che il nostro avventuroso viaggio riprende in direzione Ficarolo, dove giungiamo all'ora di pranzo per quella che sarà solo una fugace formalità. Alle 14 mi alzo da tavola e mi involo di gran carriera verso l'Argine, nei pressi della citata piazzetta. Molti sono già lì, facce lunghe, serie. Altri nel frattempo si uniscono a noi,
e si decide di adoperarci per tentare di porre qualche rimedio all'ultima ora. Purtroppo si tratta di persone dotate più di buona volontà che di forza fisica o di resistenza per un'insolita e disperata sfacchinata. Sono tutti artigiani, impiegati o studenti. Il compito è assai gravoso, trattandosi di riempire sacchetti di juta con della terra scavata dalla porzione basale delle banche, per poi portarli con zelo sulla sommità dell'argine che s'affaccia all'acqua. A questo fine si è tentato di utilizzare i badili prelevati dal vicino magazzino idraulico, ma non si è potuto fare molto, giacché i manici erano tarlati e si spezzavano. Si è ricorso allora ad attrezzi personali, portati da casa dai volontari. Ore 18, ormai è sera. Si continua a lavorare alla luce di torce prelevate dallo stesso magazzino. La fatica è tanta, particolarmente per persone non abituate a quel genere di sforzo, e così, l'uno dopo l'altro, tutti abbandonano il lavoro per un momentaneo rientro a casa, per rigenerarsi un po' e per mangiare qualcosa. La migrazione non ha sosta, per cui a un certo momento mi accorgo di essere rimasto solo. Mi siedo sconsolato su un mucchio di ghiaietta nei pressi della Coronella e ceno con il pane e formaggio messi in tasca qualche ora prima. Dopo pochi minuti, nel buio serale, vedo avanzare un tale che tiene alla cavetta 2 asinelli, i quali, pur con qualche difficoltà, trainano 2 carretti stracarichi di suppellettili. Qualcuno comincia ad organizzarsi prevedendo ormai il peggio. Verso le 19:30 tornano finalmente al lavoro quanti lo avevano lasciato per la sosta a casa. Avanti ragazzi, dai che riprendiamo ad alzare questo benedetto argine. Ore 20:30. Se durante la giornata la corrente del fiume era stata molto lenta, quasi nulla, d'un tratto questa si velocizza, alquanto tutti intuiscono che ciò può essere dovuto solo al fatto che il fiume non incontra più resistenza al deflusso, avendo rotto gli argini a valle di Ficarolo. Circolano le voci più disparate sul dove sia successo il tracollo, ma in breve, non so perché, prevale l'ipotesi Occhiobello. Il livello dell'acqua cala velocemente. Ugo Melloni, ufficiale di posta, si mette all'opera col telegrafo e in breve ne ha conferma. A Occhiobello un tratto d'argine è collassato e l'acqua dilaga nelle campagne. Quello che per Ficarolo potrebbe sembrare un pericolo scongiurato si presenta di fatto in forma diversa, assolutamente inaspettata, ma altrettanto spaventosa. L'aumentata velocità della corrente fa sì che la pur sommersa isola del curvone della fabbrica funga da trampolino per la massa d'acqua, la quale, ricadendo, crea una vistosa onda ritmica che si infrange sull'argine, compreso fra la piazzetta del fotografo e l'allora casa di cura. La stretta boschina, lì presente, viene totalmente sradicata in un attimo e l'argine stesso è interessato da piccoli smottamenti qua e là. Quasi non bastasse, l'energia elettrica in quel momento viene a mancare. Forse qualche cabina elettrica è stata inondata. E il buio, nel quale d'improvviso si spegne tutto il paese, amplifica il senso di tragedia incombente che già si è impadronito della gente. L'angoscia e l'impotenza la fanno ormai da padrone e tutti si aspettano terrorizzati l'arrivo dell'acqua. Ore 22. Per la prima volta a mia memoria le campane suonano a martello per richiamare in piazza la gente. Fino a questo momento non ero mai stato preso da un vero senso di paura. Ma ora le cose vanno mettendosi davvero male. Almeno così la vivo. Arrivo in piazza,
dove già si stanno radunando molte persone, e vedo un carabiniere intento a richiamare l'attenzione della gente. Forse si tratta del comandante della locale stazione dell'Arma. Dal rialzo del sagrato della chiesa, egli invita tutti a pazientare, poiché da lì a pochi minuti deve fare un importante annuncio alla popolazione. L'attesa mi provocava un indicibile stato d'ansia. Al fine, dopo 10 interminabili minuti, arriva questo benedetto comunicato. Gente, qui la situazione è oltremodo grave. Consiglio pertanto ad ognuno di voi di lasciare subito il paese per portarsi in zona meno esposta al pericolo di inondazione. In teoria il ragionamento non fa una piega, penso io, per cui chiedo al carabiniere: ma dove dobbiamo andare? E con quali mezzi? Con i mezzi propri, è la lapidaria risposta, e da termine lì la pubblica riunione tra lo sgomento di tutti. Ma muoversi di notte? Al buio? E per andare dove? A piedi o in bicicletta? In condizioni come queste? Che Dio ce la mandi buona. E in effetti andò proprio così. Solo la provvidenza in quel frangente aiutò Ficarolo e i ficarolesi.